Ci sono notti che non accadono mai e tu le cerchi muovendo le labbra, poi ti immagini seduto al posto degli dèi e non sai dire dove stia il sacrilegio se nel ripudio dell'età adulta che nulla perdona o nella prama d'essere immortale per vivere infinite attese di notti che non accadono mai.